Ora vediamo un po' che pesce abbiamo preso... Buone queste trillie! Buone, buone, buone! Buone queste trillie! Buone, buone, buone! Mugini, pezzogna, ciughe, torni e seppioline! Dottoli, regnanti lentici, bronzini e cozze! Ma lì ci cambierete astici, scampetti e staglioli! Davvero eccezionale! Buone, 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 buone! Anche da sveglio io sogno, non importa se sono di legno, perché grande è la mia fantasia.